Ho letto tantissime cose di te, ti destreggi bene con il ballo, dal moderno allo swing, sai tante lingue, però un copione, il bialetti, il siciliano che è il tuo, il carattese, il bialese, sputi fuoco. Sputo, faccio lo sputa fuoco, sì, adesso è da un po' di anni che non lo pratico perché in realtà mia mamma mi ha pregato di smetterla, però a me piace, ci trovo un bel brivido all'interno, mi piace molto come cosa. E poi sai cantare? Questo non lo so. Posso aprire questa? Dai, è arrivato questo momento. No! Con molta immaginazione, mi dite che io sia Eleonora Sava, ma proprio ci devi mettere tanto... Tu mi stai chiedendo una cosa di cui io mi vergogno tantissimo e chi ha lavorato con me lo sa. Non c'è nessuno, siamo solo io che sarei Eleonora con tante immaginazioni sempre, mettici tantissima immaginazione e dai un pezzettino per, se stima non ti voglio ovviamente. No, no, lo faccio anche molto volentieri, figurati, perché per me è veramente tosto questa cosa, vabbè, ok, facciamola. No, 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 no. No, no. In a beautiful world And I wish I was special You're so fucking special But I'm a creep I'm a widow What the hell I'm doing here I don't belong here I don't care for ours